Si va al mattino, non ti puoi sbagliare, quella è il bisogno, chiede al cielo e ti prego in giro, si continua a giornare, ma non ti puoi capire per te, chi ci ha già mai rinunciato e dirige alle spalle, forse vuoi più parco di te. Wow, signori, fantastico, stanno arrivando i primi negli anni, è un sogno, è un mio preferito ballare, continueremo più tardi, sento tutto. Buon appetito con questo. Fantastico bis, veramente eccezionale, molto bello da venersi.